il combattere cara è la parola del vuoto te quella del pugno claude diabetico diabetico torna a nuotare e a combattere cinquecento mila euro come sarebbe non capisci chiudi chiudi siamo vecchi amici noi tuoi vero valario le orecchie devono sentire nelle otto direzioni nessuna regola nessuno devi farmi male come lo faccio io a te no è un omicidio tu da qui non esci non sono un assassino sono il campione grazie mille Grazie a tutti.